Astora qui non tavia stella e l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. Parchi e l'ora di Zabianton. Allez, giochiamo insieme. Salute a tutti e ringraziavi di essere con noi, sono felice di ritrovarvi non via Stella Paduga insieme ai Sapientoni. Auguriamo le due squadre di stasera, squadra di sportivi, il Running Club de Furiani, Nadia Morel, Toussaint Agostini e Ange Louis Rovinati. Salute. Bonjour. Salute. Bonsoir. Bon, siete giunti in tour, no? Ah, ben des égouts. Mica pedi, no? Due parole au Running Club de Furiani. Ben, c'est Mogui per parlare du RCFA, Running Club de Furiani. Ci piace a corri in montagna, da Corsi Gazana. Ci sono un po' di campioni di noi in Furiani. Tu l'as dit là? Tu l'as dit là. Tu l'as dit là, bravi. Merci. E ti la giocata stasera contro la squadra che conosciamo, Casa con i Simiramento o Casaconi, come dico io, Petro Bracci, Nicolaio Giustiniani e Antovicchi. Salute! Salute. Salute. I Baroli. Allora siamo una squadra amica di Cantone e Casacconi e siamo giunti per giocare per musarsi questi. E ti fatto bene. E per dire che in più di questo cantano bene. Cioè di là. A posto? Beh, non sapevo. Vi dico io. Allora, saluto io a me, Sapientona, a me, Patrizia, Catacega, salute. Buonasera a tutti. Salute. Stasera facciamo un'emissione anziani, la tête et les jambes, ça la chiama. Sapientoni, prima parte, ancora raffica, c'est parti. Allora raffica, conoscete io, guarda, ci vuole rispondere il più presto possibile a certe domande, più o meno facile, pigliate non tu fondo, se poi dopo rispondete bene, pigliate 20 punti. Wow. Plus simple que ça, il n'y a pas. Prima domanda, dopo a quale essa ha disfatta Napoleone è mandato in Sainte-Hélène. Dopo a quale essa soddisfatta Napoleone è mandato in Sainte-Hélène. Cosa era questa battaglia? Quando l'ha perso. Waterloo. Waterloo? No, ha picchiato, Waterloo. Scusate. Non è mica solo una canzone. Di noi una risposta una. È stato disfatto in Waterloo. Un'altra domanda, come si chiamano gli abitanti di Uboggio? I Usinchi. I Usinchi, e di sicuro, risposta una. Bravo, Nicola. Après histoire géo-mathématique, che teorema mostra che un triangolo è un triangolo rettangolo? Pythagore. Tu l'aspetta. Voilà, Pitagore. Risposta una. No. Aspettate, Laurent, a vedere se li conoscono. Conoscete il teorema di Pitagore? Oui. Allez. Eh ben, Dis-le. Ah, théorème de Pythagore, donc pour démontrer qu'un triangle est rectangle. Donc un triangle est rectangle si l'hypoténuse au carré est égale à un des côtés au carré plus l'autre côté au carré. La somme des côtés au carré. Voilà. La tête et les jambes, le tête. La Giulito, la tête et les jambes. La Brava. tête et les jambes. In Darete ci sono i guligiani che hanno detto, quand même, elle est forte, elle. Basta, c'est fini. Allez, un'altra domanda. Come si chiama un pezzo di strada tra Castirla e Calacuccia? Casaconi. A Scala di Santa Regina. La scala di Santa Regina, risposta una. Geografia, va. Che isola di Uchili, lo Cili, si chiama di un nome di una festa religiosa e è famosa per statue giganti. Un'isola in due si trovano statue giganti famose. L'île de Pâques. L'île de Pâques. Ah, Pâques. bon. L'île de Pâques.
Risposta buona. Allora, se stato e sono state sculinate a XIX secolo, ma c'è un mistero che è sempre vivo, sul mistero dell'isola di Pasqua, perché a un momento dato si è spopolata quest'isola e non si sa perché. Si chiamano se stantare, se vedere, se stantare, i Maui. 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 No. E c'è sempre un mistero. Un mistero. Un mistero. E c'era anche un bello mistero per fare tutto bene. Di sicuro, non si sa anche come l'hanno fatto. Avete 40 punti, quantunque, ma Ironino, corsa in testa per avere 60 punti. Mais la ligne d'arrivée est encore loin. Giughiamo a Variavia. E qua Variavia. Una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Riflettete appena e rispondete bene, così pigliate 20 punti, ma se vi sbagliate vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Allora, prima domanda. In due si è posto lui Cappazza quando ha fatto il primo volo tra continente e Corsica che usò dirigevole? Allora, si è posto in Centuri, in Bastia o in Appiedu? La question, c'est de traduire un peu. E io dicerebbe a piedi. Perché l'hai inteso o no? Mi pare aver inteso, ma tu non sono sbagliato. Perché la leccino che so con WhatsApp perché a Pietro è giusto a cantare e la risposta è buona. Il 14 di novembre 1886 è partito un giovanotto di 21 anni che si chiamava Alphonse Fonder. Dunque, sono partiti da Marseille a 4 ore e mezzo in mano e hanno arcato sul Mediterraneo, Bediunghie, in Appieto 5 ore e mezzo dopo. Quantunque. Ascoltate bene, con l'inglese e un maori, qual è la terza lingua ufficiale di Nuova Zelanda? Allora, la terza lingua ufficiale di Nuova Zelanda seria o ghinese, o daisiano o a lingua di segni. I segni. I segni. Ma va visto un giorno fa così, avete pensato alla lingua di segni o a un'altra lingua? A chi avete pensato? L'inglese. L'inglese. E l'inglese è una lingua ufficiale, un maori e la lingua di segni, la terza lingua, bravi. Una lingua ufficiale come le so, l'altra e c'è quantunque 25.000 persone che la lavorano. Dunque è una cosa appena scarsa di avere una lingua ufficiale, la lingua di segni. Ecco, bella risposta. Tocca a noi. Come si chiama il famoso museo londonese che faccia la mostra di celebrità ricostruite in cera? Allora, sul museo di Agera si chiama Victorian and Albert Museum, Madame Tussauds o British Museum of Wax. Madame Tussauds. Madame Tussauds. Madame Tussauds, tu restes. Risposta buona. Madame Tussauds in 1835 allora di un museo che si danno proprio tante personalità, da un cantautore a un ministro, che ne so, come un Grévin in Parigi. E dunque Madame Tussauds si ne trova in altri paesi, si può andare a visitare tutte queste persone di Gera. Anche in America. O tanto vi faccio anche a voi, Laurent, perché a poco. Aspettate pure allora. Fu successo di Isabi Antonio. Ah, quantunque, non si sa mai. Non si sa mai. Sarete accanto a me. Ecco. L'ultima domanda di Savaria Via. La comuna di Mugale è tutta inciutolata in un'altra comuna di Vallagna, ma qual è essa? Allora, seria Galinzana, Ziglia o Galvi? Galinzana, Ziglia, Calvi. La commune de Moncale. Qui sont Moncale et Moncale. Totalement enclavée dans une autre Ziglia. commune de Vallagna. Ziglia ou Calenzana? C'est Ziglia? Calinzana, Ziglia o Calvi? Il me bien ça, Ziglia. Moi aussi, je pense à Ziglia.
Ziglia. Ziglia. Il y a de l'eau, mais dans le gaz, dira Calinzana. Ah, prima di voi. Calinzana, sa comuna io Ah, Alagna, sì, giusto appunto. Si denne su Allora, paese inciuttolato. per ora. C'est in testa, con 100 punti, bravi. 60 punti, giusto in garetto, brava. E posto che li so in piena forma, voglio salutare i due 5. Ça fait drôle de dire les 2-5, hein. Les 2 cinquièmes, les 2 quinti, 2 quinti. E due quinte. Les 2 quinti. Donc les cinquièmes di un liceo di Porto Vecchio, salute. Allez, dites-moi à Trappola. Allora, Trappola, abbiamo la scopre domande preparate dai nostri candidati. Abbiamo cominciato con il Running Club de Furiani e a Ostra Trappola. Dunque, se li rispondono bene, pigliano 40 punti, e poi se non rispondono mica o se li si sbagliano, pigliati 20 punti, quantunque. Anche noi. Poi c'è la scelta in più, sono simpatici. E te l'aveva scelta. In de Asterix in Corsica, fatto da Goscinny e Uderzo, pubblicato in 1973. Come si chiama il capipaese corso? Si chiama Tino Rossix, o Catarinetta Bella Cicix, o Figatelix? Figatelix. Sono vicini. Figatelix. Sono mi ricordo, La gagné. Pas fini. Hein. Ma vi ne ricordate mica, No, non era mica Figatelix, dirà l'altro. O Catarinetta Bella Cicix. Perché a Giuarama mangiamo fiadedo. Ci pensavo. Ma c'era Figatelix, C'è di noi. in Asterix in Corsica, Sì. ma dirà l'altro. O Catarinetta Bella Cicix. Bon, avete ripreso 20 punti così, Allez, una trappola e ritratto dunque, Je D'accordo. me traduire. Allora, in che paese di Corsica si trova a Cappella San Nicolao, conosciuto paese a freschi? Come questa qui. In che paese di Corsica si trova a Cappella San Nicolao, conosciuta per i suoi affreschi? San Nicolao, Santa Lucia di Moriani. Ouais. San Nicolas, c'est ouais. bon, mais ça semble trop Santa facile. Lucia. Ça semble un peu trop facile. San Nicolas ou Ouais. Santa Lucia? Pensiamo a Santa Lucia di Moriani. Santa Lucia di Moriani. Eh ben, une mauvaise réponse partout, Era in Sermano. Sermano. Sermano, a Cappella Bai Pisana, di XI secolo, o forse anche di prima, ma gli affreschi sono stati fatti al XV secolo. Ecco, dunque, t'avete 80 punti, t'avete 120 punti, scusatemi, 80 punti giusto in daretto, non sulle giocare a Usciapacapo. Allora, Usciapacapo, e me la cerca una personalità, un personaggio, qualche sia di conosciuto, che forse avrà una lei ancora a Corsica. 4 indizi, al primo indizio avete un'idea. Rispondete bene, potete pigliare 60 punti, e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ma se avete un'idea, qual è la diciamo? Picchiate in un tuo funzo, ci va della vostra proposta. Se è falsa, buon perdite in onda di tutta la maniera. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, è famosa a Mogulana di Verba in deu mezzo e in dei vlicchi. Certi dicono che mi assomiglio appena a Robert Rue, ma attenti che io sono mutazione. Broussard. Voilà, bien vu. On m'avait fait un portrait parlé. Par qui, Broussard? Vabbè, Robert Rue. T'as été à Barbancourt? Ma bon, Ma fine. non mica aveva Robert Rue. No, ma se parlo di Nicola Giustiniano non penso mica a Robert Broussard. Infine. Ma c'est vero che lo assomiglia a Robert Rue. Robert Broussard. Chapado. Parlano bici. Era forse troppo facile subito. Ci vogliamo mettere la vinegre, ma infine, boh. Perché ti è lo che non cerchiamo stasera? Vabbè. Ah, amica, faccio il lavoro di sonno, c'è bisogno. Allora, Laurent, e ma da appena la strindisi, e sbarcato un corso, si gagna l'83, dicendo, so bene dove fa bage e mica vera. Dunque, ma ha una rinomina di Goboie per via chi
a un duello un nemico pubblico numero uno che era Mesri. Mesrin. Dunque si è affacato qui e infatti è cascato di tutti questi problemi all'epoca tra nazionalisti, Arbuse, Mezzo, tutto a Buleggio, dunque. E era lui imposto come prefetto di Bulizia quando sono entrati il comando, quando è entrato nell'84 di nazionalisti, a regolare i conti a Brigio d'Aiaccio, dunque che di noi c'è Bursudo a fatto tutto questo e poi dopo si è voltato in Parigi in 85 e tanto ha montato un RED. Quando era giunto in Ajaccio tutto il mondo chiamava il flic de choc, le super flic. Una star, uso mezzo a ello. Di sicuro. Ma mica gusto, quasi barba. Bon, le sprint final était pas mal. Le sprint. C'était a 110 punti, bravi. Ma i nostri sapientoni di stasera, i casaconi, anche 200 punti, bravi. Allez, rigali, pas tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilu amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Abbiamo passato un bel momento stasera di nuovo con i Sapientoni. Venite a giocare con noi, andate pure sul sito sapientoni.tv, sulla nostra pagina Facebook. Ci iscrivete, venite a giocare, venite a essere in pubblico, o mandateci pure qualche domanda, perché mica. Bravi a due belle squadre, a ringraziare il pubblico di stasera, ben intesa, a me Sapientoni, a me Patrizia, Catacega. Buonasera, grazie. Basta stasera, ci ritroveremo da qui a poco, da qui una stundetta di informazione non sta via Stella. Ciao! Vedi.